Donato, dietro al bambone del bar c'è umido, la spiglie dei reumatismi. Capisci Marissa al mattino facendo un'eccezione, capisci? Lei potesse essere una tazza di caffè senza prescrizione medica? E' già, è che la scientifico si è guarda, i cadavere non è mani a mani, ma fammi un piacere, se non ci stiamo attenti finiamo al fresco e dobbiamo decidere solo quale tipo di fresco, se è quello del marmo dell'orbitorio o quello delle celle di Mongeo Reale. Cuma donna è come si castrofista, si dice catastrofista, si dice catastrofista. E' un marito che non ha fatto il suo dovere da lì. Lo dovrebbe fare per l'uomo da morto. A me mi basta una terra. No, no, è meglio una quaterna. Tu mi hai lasciato con un sacco di pepita. Io con una buona vincita vi posso riprendere il posto che mi spetta e tutto quello che ti sei mangiato col gioco. Eggi, io sono una matarazzo, non te lo scordare. Ma qua te, a te che ti posso? C'è un sacco di pepita. C'è un sacco di pepita. Pessoal, io ho visto una collana di perle che le sette meraviglie. Pensa che la stessa la tiene la presentatrice del grande fratello. E quanto costa questa meraviglia? E che costanza? Più costo? Perché ci fai bella figura tu? Poi vediamo come vanno gli affari e poi ne paghiamo. Stai al posto tu! Antoniuccio mio! Vieni da l'usinella tua che ti devo far vedere una cosa! E' quello del grande fratello vostro! Vado a aprire! Andiamoci, non voglio, andiamo! Certe attività fanno perdere la cognizione L'amore come la morte cambia tutto L'amore come la morte cambia tutto Del reale la ricerca del bene Tutto cancellato dalla cortina fumogena degli obblighi d'onore Certezze monolitiche che ti fanno accettare qualsiasi nefandezza Per un apparente vantaggio collettivo Per il bene del paese Per salvare l'organizzazione Per il bene della famiglia Roma don Antonio è mio zio E io gli voglio bene così com'è Tutto intero E non lo posso pigliare soltanto le parti buone Ma anche se fosse canone da macello Già, la cultura contadina Oh, senti Cristiano Lascia andare Napoli Nei suoi quartieri alla loro strada Andiamoceli Scappiamo da questo paese Da quest'epoca Da tutto Ma ci stanno troppi vizi Troppe chiacchiere Un mare di menzogne e di violenze Sì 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 E allora muoi a San Zona con tutti i figli esteri I personaggi di questa storia non sono curativi Hanno diritto di essere rispettati Perché sennò interviene l'autore e fa morire il protagonista Ci siamo capiti E se distribuissi tutte le mie sostanze E concedessi il mio corpo per averne vanto Ma non ho l'amore A niente mi serve Ma non ho l'amore